Visto che non avevo capito che eravamo campioni Tocca recupera Siamo campioni Massacrativo Amore, che faccio per cena? La coppa! La coppa! Oh, è giusto, no! Ma che tanto ha questa tuffetta? George Oh, principe è George Conosci a George? Che è George? Oh, principe è George Conosci a George? Che è George? Oh, principe è George Che è George